2. Principi e inizi della differenziazione. Se assumiamo ora i risultati ancora molto generali raggiunti finora della nostra analisi dal punto di vista dell'evoluzione storica, vediamo che nel pensiero e nella vita quotidiana appaiono mediazioni in numero sempre maggiore, sempre più ricche, più complesse e più remote, ma sempre nella forma di quella immediatezza che è caratteristica della vita quotidiana. Abbiamo visto del pari che il progresso della società produce a poco sistemi di oggettivazione che possiedono bensì una marcata indipendenza rispetto alla vita quotidiana, ma intrattengono con essa relazioni continue e sempre più ricche, per cui ci sarebbe del tutto impossibile immaginare la nostra vita quotidiana senza queste oggettivazioni. Dato lo scopo di queste ricerche, ci siamo occupati solo della scienza e dell'arte, lasciando deliberatamente da parte le oggettivazioni a carattere istituzionale, come lo Stato, il sistema giuridico, il partito, le organizzazioni sociali, eccetera. Se le avessimo preso in esame, le nostre analisi sarebbero diventate eccessivamente complesse, ma il loro risultato finale sarebbe rimasto sostanzialmente lo stesso. Se ci avviciniamo ora di un altro passo a quello che è il vero e proprio oggetto delle nostre ricerche, ai momenti fondamentali della separazione delle oggettivazioni che ci interessano dal comune terreno della realtà quotidiana al processo in cui si rendono indipendenti, ci troviamo di fronte, per quanto concerne il materiale documentario a disposizione, a difficoltà insormontabili, poiché lo stato primitivo dell'umanità, in cui non ci potevano essere ancora oggettivazioni, non solo ci è sconosciuto, ma è destinato a restare eternamente tale, nel senso di una conoscenza scientifica documentabile. Tutti i dati che ci possono fornire l'etnologia, l'archeologia, eccetera, si riferiscono a condizioni incomparabilmente più sviluppate. Ed è proprio il carattere dello stato più primitivo a escludere che si possa mai trovare in futuro materiale sufficiente per questo stadio di sviluppo, poiché anche per fasi molto più sviluppate ci mancano necessariamente le testimonianze dirette e possiamo seguire concretamente la genesi del linguaggio, della danza, della musica, delle tradizioni magiche e religiose, dei costumi e degli usi sociali fino ai popoli più primitivi che ci sono noti, che, come si è detto, hanno già superato da un pezzo le condizioni storiche primordiali. Così stando le cose, la scienza deve accontentarsi di ricostruzioni ipotetiche e aiutarsi con queste. Anche la filosofia, che si limita ai principi più generali del processo evolutivo, non ha altri metodi a disposizione. Abbiamo già delineato quello che bisogna seguire in questo caso. L'anatomia dell'uomo è, come dice Marx, la chiave dell'anatomia della scimmia. Dallo stato sociale superiore bisogna ricostruire per inferenza quello inferiore, dal quale il primo è sorto in realtà. Il metodo della ricostruzione, a sua volta, è determinato da quelle tendenze evolutive che si sono manifestate nella storia che ci è positivamente nota. Su alcune di esse abbiamo già richiamato l'attenzione nelle nostre considerazioni precedenti, accennando ad esempio a ciò per cui la vita quotidiana capitalistica si distingue da quella delle formazioni precedenti, eccetera, dove sorge naturalmente la nuova difficoltà che la scienza borghese si limita assai spesso, da un lato a raccogliere dati di fatto poco ordinati, dall'altro lato li ordina sulla base di ipotesi mistico-fantastiche, anticapitalistico-romantiche, come il pensiero prelogico di Levi Brul, o d'altra parte ancora collegandosi alla filosofia idealistica, non vuole ammettere che anche le forme superiori di oggettivazioni come la scienza, l'arte e la religione hanno non solo una storia, ma anche una genesi evolutiva e che quindi ci furono degli stadi dell'umanità in cui essi non si erano ancora distaccati dal comune terreno della vita quotidiana e non avevano ancora raggiunto una propria forma di oggettivazione. Se si concepiscono, ad esempio, la religione o l'arte come attività innate dell'uomo, inseparabili della sua essenza, è chiaro che il problema della loro genesi
non può essere posto, ma questa, a nostro avviso, non può essere separata dalla conoscenza della loro natura. L'essenza dell'arte è inseparabile dalle funzioni che essa esplica nella società e può essere trattata solo in stretto rapporto con la sua genesi, con le sue condizioni e premesse. La meta della nostra ricostruzione è quindi uno stato sociale senza oggettivazioni. Questa espressione va intesa, peraltro, in senso limitato, e cioè come uno stato sociale con il minimo di oggettivazioni, poiché anche le manifestazioni più primitive della vita sociale dell'uomo e anzitutto le due più importanti caratteristiche che lo distinguono dall'animale, il lavoro e il linguaggio, possiedono già, come abbiamo mostrato, certi caratteri di oggettivazione. La vera genesi delle oggettivazioni dovrebbe quindi comprendere il farsi uomo dell'uomo, il progressivo costituirsi del linguaggio e del lavoro, a prescindere dal fatto che è proprio in questo campo che le nostre conoscenze sono irrimediabilmente scarse. La sua indagine non è di decisiva importanza per noi, poiché questo nostro lavoro non si pone già la questione in sé stessa di estrema importanza filosofica di che cosa significano in genere le oggettivazioni per la genesi e l'essere uomo dell'uomo, ma si limita invece a porsi il problema del mondo in cui, da quel comune terreno di attività, relazioni, manifestazioni umane, eccetera, si sono staccate, assurgendo a una relativa autonomia le forme superiori di oggettivazione, anzitutto la scienza e l'arte, e come abbiano acquisito quella peculiarità qualitativa e inconfondibile la cui esistenza e il cui funzionamento è diventato per noi oggi un fatto naturale della vita. Che questo possa avvenire solo in rapporto bilaterale e reciproco con la realtà quotidiana è quanto abbiamo già mostrato. Per cui non assumiamo come punto di partenza delle nostre ricerche la genesi assoluta delle oggettivazioni, ma solo uno stadio di sviluppo con un minimo di oggettivazioni. Abbiamo già sottolineato che non ci occuperemo qui di oggettivazioni di carattere istituzionale, ma è chiaro, d'altra parte, che questo stadio di sviluppo non ha ancora prodotto strutture come lo Stato, il diritto, eccetera. Il costume, l'abitudine, eccetera, forme cioè della vita quotidiana, assolvevano ancora interamente alle funzioni che sarebbero spettate più tardi a quelle strutture. Dal modo in cui abbiamo precisato il nostro problema, risulta chiaramente che i problemi relativi alla genesi stessa dell'uomo escono dall'ambito delle nostre considerazioni. Tutti sanno che l'uomo originario, l'uomo che non era ancora uomo, ma lo stava ancora diventando, era fornito di mezzi naturali per difendersi e attaccare inferiori a quelli della maggior parte degli animali. Man mano che egli si creava una cultura del lavoro, degli strumenti, anche quel poco regrediva. Dice a questo proposito Gordon Childe, apri virgolette, alcuni uomini molto primitivi avevano lunghissimi canini piantati su grandi mascelle che rappresentavano armi veramente pericolose. Ma nell'uomo moderno essi sono scomparsi e il suo morso non è più in grado di produrre ferite mortali. Chiude virgolette. Questi fatti significano per noi che allo stadio che ci interessa l'evoluzione biologico-antropologica dell'uomo si è già conclusa. Le linee di sviluppo che si tratta ora di considerare sono essenzialmente di carattere sociale e si lasciano naturalmente delle tracce anche nella costituzione fisica e psichica dell'uomo, dove si tratta peraltro assai più di un affinamento del sistema nervoso centrale che di una trasformazione della struttura fisica vera e propria. Sui problemi che sorgono a questo proposito dovremmo ritornare spesso in seguito. Qui basterà accennare al fatto che il lavoro e il linguaggio sviluppano i sensi umani nel senso che questi, senza subire trasformazioni
o miglioramenti fisiologici senza superare la loro naturale inferiorità nei confronti di certe specie animali, diventano assai più conformi agli scopi umani di quanto lo fossero in origine. Già Engels ha constatato: l'aquila vede molto più lontana dell'uomo, ma apre virgolette, l'aquila vede molto più lontano dell'uomo, ma l'occhio dell'uomo vede molto di più nelle cose di quello dell'aquila. Il cane ha un olfatto assai più fine dell'uomo, ma non distingue la centesima parte degli odori che sono, per l'uomo, i contrassegni determinati di cose diverse. E il senso del tatto, che nella scimmia esiste appena in forma estremamente embrionale e rozza, si è affinato solo nella mano dell'uomo col lavoro, chiude virgolette. Engels tocca qui uno dei più importanti problemi della teoria del rispecchiamento, il suo carattere non meccanico. Qui non ci interessa di sapere se e in che misura il rispecchiamento sia effettivamente, dal punto di vista fisiologico, una fotografia, una copia meccanica del mondo esterno. Dal fatto, tuttavia, che la sua esattezza è una condizione dell'esistenza di tutti gli esseri viventi, mancando la quale essi sarebbero condannati inesorabilmente a perire. Non è lecito concludere che ogni rispecchiamento debba necessariamente restare al livello della semplice fotocopia, e nemmeno che lo possa. E non si può nemmeno concludere che la differenziazione e il superamento di tale riflessione immediata della realtà competa esclusivamente al pensiero, e che solo l'interpretazione, l'analisi, eccetera, dei dati fotografici della percezione sarebbe autorizzata a elaborare in essi le determinazioni essenziali, eccetera. In realtà questo processo è molto più complicato. Quando Engels dice che l'uomo vede di più nelle cose di quanto non veda l'aquila, intende dire che il suo occhio si è abituato a cogliere immediatamente nell'infinità estensiva e intensiva del mondo fenomenico determinati caratteri dei loro oggetti, dei loro nessi, eccetera. Già la percezione visiva implica dunque una cernita, una selezione del mondo rispecchiato, una più acuta sensibilità per certi caratteri, una maggiore o minore ottusità verso altri, fino al punto che anche immediatamente non sono più nemmeno percepiti. Il modo, il grado, eccetera, di tale selezione sono socialmente e storicamente condizionati. Lo sviluppo di nuove capacità percettive è spesso legato alla regressione di altre. Anzi, i sensi dell'uomo rappresentano vere e proprie domande poste al mondo esterno. Si pensi all'atto di volgere l'occhio, l'orecchio, eccetera. D'altra parte, se respingiamo in questo modo la tesi di una meccanica di visione del lavoro fra la sensibilità e l'intelletto, non vogliamo con questo negare che i sensi umani possano sviluppare queste caratteristiche solo attraverso l'accumulazione e l'ordinamento delle esperienze, e cioè anche attraverso il pensiero. Ma ciò non cambia nulla al risultato, che è l'affinamento dei sensi descritto da Engels, la loro capacità di percezione più ricca e, per quanto riguarda l'essenziale, più esatta. Avremo occasione più volte in seguito di illustrare e concretizzare questo problema. Che questo sviluppo sia già stato preparato da quello animale ci sembra estremamente probabile, ma la trattazione di quest'ultimo aspetto esce completamente dall'ambito dei nostri problemi. La funzione concreta svolta dal lavoro in questo processo consiste precisamente nel fatto che si determina una divisione del lavoro tra i sensi umani. L'occhio si addossa nelle le più varie funzioni percettive dal tatto e delle mani, in modo che questi diventano liberi per il lavoro vero e proprio e possono a loro volta svilupparsi e differenziarsi ulteriormente. A questo proposito osserva Gehlen, apre virgolette, il risultato principale della complicatissima collaborazione del tatto e della vista è che la percezione visiva si addossa, e nell'uomo soltanto le esperienze della percezione tattile. Le conseguenze decisive sono due: la nostra mano è esonerata dalle funzioni percettive e di esperienza e diventa così disponibile per le funzioni di lavoro vere e proprie,
per la valorizzazione delle esperienze sviluppate e tutto il controllo del mondo e delle nostre azioni viene assunto e rilevato in prima linea dalla percezione visiva. Chiude virgolette. L'occhio è in grado di assumersi questa funzione solo in quanto impara, nel senso di Engels, a percepire nella realtà oggettiva visualmente accessibile caratteri che sono immediatamente e generalmente al di fuori della sfera del vedere naturale. Galen osserva giustamente che si percepiscono così visivamente qualità come durezza e mollezza, il peso, eccetera, e che per valutarle non occorre più fare appello al tatto. E lo stesso avviene per gli altri sensi attraverso l'accumulazione delle esperienze di lavoro nel corso della fissazione di queste esperienze, della loro trasformazione in abitudini sotto forma di riflessi condizionati. Anche se non possiamo ricostruire concretamente i singoli stadi di questa evoluzione, nel rapporto dell'uomo primordiale ai suoi strumenti di lavoro si distinguono però chiaramente tre tappe. Dapprima si scelgono pietre con queste caratteristiche adatte a determinati scopi e dopo averle usate le si gettano via. In un secondo tempo queste pietre adatte a un certo impiego, ad esempio cunei, vengono già conservate dopo il loro ritrovamento. È necessaria una lunga evoluzione prima che si fabbrichino strumenti di pietra, dapprima a imitazione dei loro originali naturali e si arrivi poi attraverso un processo lento e graduale alla differenziazione degli strumenti. Questo processo, che è insieme quello della collaborazione degli uomini nel lavoro, nella genesi del lavoro collettivo, rivela anzitutto un numero sempre crescente di mediazioni. Va da sé che già nello stadio più primitivo del lavoro si ha l'inserimento di una mediazione tra il bisogno e la sua soddisfazione. Essa ha tuttavia un carattere più o meno occidentale. Il venir meno di questa accidentalità ha inizio peraltro fin d'ora, poiché la semplice scelta degli strumenti adatti, per quanto possa essere provvisoria e possa essere di nuovo lasciata cadere, ha già per propria base oggettiva, sebbene all'inizio scarsamente consapevole, un superamento dell'accidentalità, e sia pure ancora estremamente primitivo, difettoso, subordinato al caso dei ritrovamenti. Ma ciò non toglie naturalmente, come nemmeno nello stadio più avanzato, la casualità oggettiva nei rapporti naturali. Avviene invece che la conoscenza umana, attraverso il lavoro e la graduale illuminazione dei nessi significativi, arriva a poco a scoprire la legge, la necessità oggettiva. Il limite naturale della legge ignota che assume per il soggetto la forma di un estricabile nodo di necessità e casualità comincia molto lentamente a sciogliersi, ma è solo nello strumento che ci si è fabbricato, nella differenziazione degli strumenti secondo lo scopo lavorativo, che emerge chiaramente per la prima volta nella storia dell'umanità la tendenza a vincere il caso, e la libertà appare per la prima volta come riconoscimento della necessità. Anche qui è vero solo a livello del pensiero quotidiano, e cioè nel senso che la tendenza al superamento effettivo della casualità si realizza bensì nella prassi, ma a causa appunto dell'unione immediata di pensiero e prassi nella vita quotidiana, senza che questa connessione debba diventare in sé stessa consapevole. Anche per questo è indispensabile un più alto grado di generalizzazione delle esperienze, un superamento del livello del pensiero quotidiano. Resta tuttavia che sono già presenti almeno i germi di queste generalizzazioni. Si potrebbe dire che la generalizzazione è presente in sé, come bisogno ancora inconscio, e che deve solo essere trasformata in un per noi chiaramente riconosciuto. Ma questo solo indica spesso i sviluppi di secoli, di millenni. Tratteremo ampiamente in seguito le conseguenze ideologiche e filosofiche assai complesse di questi sviluppi dalla casualità alla necessità, che si ripetono anche a più alti livelli. Qui bisogna sottolineare in primo luogo la connessione delle mediazioni con questo processo di conoscenza della realtà oggettiva.
poiché solo così nasce quella particolare immediatezza della vita quotidiana, un'immediatezza la cui base è costituita anche nello stadio più primitivo dello sviluppo dell'umanità, dal sistema di mediazione scoperto e riprodotto dagli uomini stessi. Ernst Fischer ha notato giustamente che una correlazione così importante e in apparenza così elementare come il rapporto soggetto-oggetto è sorta in realtà in questo processo di evoluzione del lavoro. Le sue osservazioni ci sembrano così importanti che vale la pena di citarle per esteso, qui per esteso. Apri virgolette, attraverso l'uso di strumenti, attraverso il processo collettivo del lavoro, un essere vivente si è staccato dalla natura, si è elaborato, nel senso pieno e letterale della parola. Per la prima volta un essere vivente, l'uomo, si contrappone come soggetto attivo alla natura intera. Prima che l'uomo diventi soggetto a se stesso, la natura gli diventa oggetto. Una cosa naturale diventa un oggetto solo in quanto diventa oggetto di lavoro o mezzo di lavoro. Solo col lavoro nasce un rapporto soggetto-oggetto. In ogni ricambio immediato organico si può parlare difficilmente di un rapporto siffatto. L'ossigeno e il carbono non sono affatto oggetti della pianta nel processo di assimilazione e dissimilazione e anche nell'unione dell'animale con la sua preda. Col pezzo di mondo che divora si può avvertire tutt'al più un primo, fuggevole barlume di un rapporto soggetto-oggetto. In sostanza questo ricambio non si distingue da qualsiasi altro. Solo col ricambio mediato, col processo lavorativo, nasce una vera relazione soggetto-oggetto, che è la premessa di ogni forma di coscienza. Il distacco dalla natura, l'estraneazione e soggettivazione dell'uomo si compie solo a poco, in un processo lento e contraddittorio. L'uomo in fieri e ancora l'uomo primitivo sono strettamente legati alla natura. Il limite tra soggetto e oggetto, uomo e ambiente, rimane per non molto tempo labile, indeterminato, incerto, e la netta distinzione di io e non io è una forma estremamente tarda della coscienza umana. Tutto ciò si riflette nell'evoluzione del linguaggio, dove bisogna osservare peraltro che non si tratta affatto di una mera riflessione passiva e che l'evoluzione del linguaggio ha una parte attiva in questo processo. Questa attività si fonda sull'inseparabilità del linguaggio e pensiero, di linguaggio e pensiero, la fissazione linguistica delle generalizzazioni delle esperienze che hanno luogo nel processo lavorativo è molto importante non solo per conservare queste esperienze, ma anche e proprio in virtù della loro fissazione univoca per il loro ulteriore sviluppo e perfezionamento. Il passo decisivo in questa direzione è quello che va dalla rappresentazione al concetto, poiché non c'è dubbio che già gli animali superiori hanno delle rappresentazioni determinate, più o meno chiare, del loro ambiente, ma è solo con l'espressione linguistica che la riproduzione espressa e fissata degli oggetti, processi, eccetera, del mondo esterno viene staccata dalla sua occasione oggettiva e immediata e diventa universalmente applicabile. Nella parola più semplice, più concreta, si cela già un'astrazione. Essa esprime un carattere dell'oggetto onde tutto un complesso di fenomeni è sintetizzato in unità o addirittura sussunto sotto un'unità superiore, ciò che presuppone sempre un precedente processo di analisi. In questo modo anche la parola più semplice e concreta si è distanziata dalla oggettività immediata in modo affatto diverso di quanto sia possibile anche per le rappresentazioni più evolute degli animali superiori, poiché è solo in quanto la rappresentazione viene portata al livello dei concetti che il pensiero, il linguaggio si può elevare al di sopra della relazione immediata del mondo esterno, del semplice riconoscimento rappresentativo di oggetti tra loro connessi, di complessi di oggetti, eccetera. La libertà, peraltro relativa dell'agire, o per dir meglio, la scelta razionale tra possibilità diverse, implica un dominio sempre più ampio delle mediazioni oggettivamente presenti. Con la creazione del concetto, nel pensiero e nel linguaggio, la reazione al mondo esterno perde sempre più la sua immediatezza originaria.
legata ad occasioni determinate e puramente spontanea. Si aggiunga che i processi psichici interiori del soggetto che reagisce così al mondo esterno possono essere riconosciuti nel loro carattere peculiare, nella loro particolarità e differenziazione, ed essere resi consapevoli per il soggetto solo attraverso il concetto che solo così nasce il rapporto soggetto-oggetto sopra descritto. La nascita dell'autocoscienza presuppone già un certo livello di consapevolezza della realtà oggettiva e può dispiegarsi solo nel processo, in rapporto reciproco con esso. Ma se vogliamo intendere la vera natura di questo processo, non dobbiamo mai dimenticare che la vita quotidiana, l'esercizio e l'abitudine nel lavoro, la tradizione e il costume nella convivenza e nella cooperazione degli uomini fra loro, la fissazione di queste esperienze nel linguaggio, operano insieme nel senso di trasformare il mondo delle mediazioni conquistate in un nuovo mondo dell'immediatezza. Questa tendenza apre da un lato la via alla ulteriore conquista della realtà, poiché man mano che le conquiste passate diventano un possesso naturale, man mano che gli sforzi che esse richiesero assumono con l'abitudine, eccetera, questo carattere di immediatezza si determinano nuovi scontri con la realtà oggettiva non ancora rischiarata con le idee, le rappresentazioni e i concetti soggettivi degli uomini, tendenzialmente a un livello sempre più alto. Ed essi stimolano alla scoperta di connessioni e di leggi rimaste finora ignote. Si ottengono così risultati che suscitano sempre nuovi bisogni, non solo nel senso dell'estensione, ma anche dell'approfondimento e della generalizzazione. D'altro lato, tuttavia, e qui il linguaggio ha una parte decisiva, come già nel processo a cui abbiamo accennato prima, ogni fissazione, ogni trasformazione in abitudine può avere una funzione conservatrice, impedire ulteriori progressi. Ricordiamo ancora una volta l'osservazione di Pavlov, che il secondo sistema di segnali può anche produrre un pernicioso allontanamento dell'uomo dalla realtà oggettiva, e cioè non il semplice e necessario distacco dall'occasione immediata, ma anche l'irretimento nel mondo del linguaggio trasformato in una nuova immediatezza e relativamente staccato dai rapporti oggettivi. Questa dialettica è alla base di ogni contrasto fra il vecchio e il nuovo, nella scienza e nell'arte come nella vita quotidiana. Il linguaggio è dunque insieme lo specchio e il veicolo di queste tendenze di sviluppo complicate, contraddittorie, irregolari, del dominio dell'uomo sulla realtà oggettiva. Ma, nonostante il carattere estremamente tortuoso e irregolare di queste linee di movimento, non c'è dubbio che quelle che indicano in avanti sono fra loro dominanti, anche se naturalmente solo dal punto di vista sulla scala della storia universale, poiché il predominio del secondo sistema di segnali nel lavoro e nel linguaggio trasforma il semplice adattamento degli animali a un ambiente naturale dato nella trasformazione continua, socialmente determinata di questo ambiente e con esso dalla struttura della società che produce questi cambiamenti e dei suoi membri. In questo stesso movimento, nella riproduzione da esso condizionata della società e della sua struttura a un livello superiore, è contenuto implicitamente il principio della tendenza al progresso, in contrasto con la riproduzione essenzialmente instabile nelle specie animali. Va da sé che si può parlare qui solo di una tendenza. Nella realtà storica si verificano di frequente casi di irrigidimento, di decadenza o addirittura di morte, ma questo ci autorizza solo a constatare la varietà e l'ineguaglianza dello sviluppo storico-sociale e in nessun modo ad escludere la tendenza a uno sviluppo superiore, anche nel senso di una superiorità qualitativa nei confronti dello stadio da cui sono prese di volta in volta le mosse.
senza poter affrontare qui, nemmeno per accenni, i problemi particolari relativi allo sviluppo del linguaggio, occorre tuttavia osservare brevemente che lo sviluppo del linguaggio esprime nel modo più esatto il doppio movimento da noi descritto, il superamento attraverso la generalizzazione dei limiti della realtà immediata di volta in volta data e la riconversione dei risultati così ottenuti in una nuova immediatezza di potenza più elevata, di carattere più universale e differenziato. Abbiamo già osservato che le lingue primitive non possiedono da un lato termini generali e dall'altro lato e nello stesso tempo hanno un'espressione particolare per ogni singola differenza negli oggetti e nei processi. Levi Brul dà parecchi esempi. Ci limiteremo a citarne uno solo. Apri virgolette. Nella America del Nord gli indiani hanno una quantità di espressioni di una precisione che si potrebbe dire scientifica, per le forme abituali delle nuvole, per i tratti caratteristici della fisionomia del cielo, che sono affatto intraducibili. Si cercherebbe inutilmente il loro equivalente nelle lingue europee. Gli Ojibwe-Ways, per esempio, hanno un nome particolare per il sole che brilla in mezzo a due nubi, per le piccole oasi azzurre che si vedono talvolta nel cielo tra due nuvole oscure. Gli indiani Klamath non hanno un termine generale per indicare la volpe, lo scoiattolo, la farfalla, la rana, ma ogni specie di volpe, eccetera. Ha il suo nome particolare. I sostantivi della lingua sono pressoché innumerevoli. Chiude virgolette. Così il duale, il triale e il quadriale sono a poco scomparsi dalle lingue più sviluppate. Così, sempre secondo Levi Bru, i, pa i pappuasi dell'isola Kiwai hanno tutta una serie di suffissi diversi per indicare l'azione, secondo che questa è esercitata da 2 su molti, da 2 su 3, da 3 su 2, nel presente o in passato, eccetera. A noi interessa notare che queste forme linguistiche così concrete vanno sempre più scomparendo dalla lingua, per far posto a termini comuni molto più generali. Ma significa questo che deve andare perduta la capacità del linguaggio di indicare concretamente ogni oggetto concreto, di renderlo inequivocabilmente riconoscibile? Noi pensiamo che queste concezioni romantiche che si trovano espresse così di frequente siano profondamente errate. È vero che ogni parola perde in concretezza intuitiva, immediata, quanto più si avvicina ad un concetto generale, ma non si dimentichi che nel nostro rapporto linguistico con la realtà la proposizione viene assumendo un'importanza sempre maggiore, che nessi sintattici complessi determinano sempre più il senso delle parole nel contesto concreto in cui sono usate, che si creano strumenti linguistici sempre più affinati per esprimere e rendere evidenti relazioni oggettive concrete mediante il rapporto delle parole fra loro nella proposizione. In questo sviluppo del linguaggio si riflette così il processo che abbiamo analizzato filosoficamente prima, per cui si supera un'immediatezza più primitiva e nello stesso tempo si fissa il risultato raggiunto in una nuova e più complessa immediatezza, dove la sempre maggiore universalità delle singole parole, la complessità dei nessi e dei rapporti sintattici implica anche indubbiamente una tendenza inconscia a elevarsi al di sopra dell'immediatezza del pensiero quotidiano. Questa seconda tendenza si rivela anche nel fatto che lo sviluppo linguistico che abbiamo descritto qui nei suoi tratti più generali è uno sviluppo inconscio. L'espressione inconscio ha bisogno, nelle circostanze presenti, di un chiarimento terminologico. Con queste osservazioni non intendiamo scendere in polemica con le confuse mistificazioni della cosiddetta psicologia del profondo. Esse oscurano la natura dell'inconscio anche là dove esso è effettivamente presente e operante, poiché è certo che tutta una serie di processi mentali, sensoriali, eccetera, non si svolge nella coscienza chiara e destra dell'uomo,
che con estrema frequenza solo i risultati di movimenti non consapevoli affiorano più o meno improvvisamente alla coscienza. Basta accennare a fenomeni come le idee improvvise, l'ispirazione, eccetera, per capire subito che cosa intendiamo. Da questi fenomeni, ad esempio, dalla cosiddetta intuizione, molti psicologi e filosofi moderni si sforzano di trarre conseguenze eccessive e arbitrarie, specie istituendo una rigida contrapposizione fra intuizione e pensiero cosciente, dove quella ha sempre il punto di vista gnoseologico la parte dominante. Ma in questo modo è trascurata completamente la stretta connessione fra l'uno e l'altra. Il fatto che l'intuizione suole concludere dal punto di vista del contenuto un'operazione mentale iniziata consapevolmente si presenta in modo che il soggetto in causa non ha coscienza degli anelli intermedi del proprio pensiero, che peraltro, per quanto riguarda il contenuto del pensiero, possono sempre essere portati retrospettivamente a coscienza. Questi simili fenomeni psichici mostrano chiaramente che il flusso della vita psichica è costituito da una continua interazione di processi coscienti e non coscienti. Anche quando diciamo che qualcosa si trova immagazzinato nella memoria, non si tratta della semplice conservazione meccanica di pensieri passati. Questi sono invece soggetti, da un lato, a trasformazioni, spostamenti, ridimensionamenti continui e, d'altro lato, spesso non sono automaticamente a disposizione dell'uomo, che non può ritrovarli a suo piacimento. Talvolta si dimenticano cose apprese da tempo e proprio quando sarebbero più necessarie. Talvolta ricordi che parevano dimenticati per sempre emergono involontariamente, disturbando i nostri pensieri attuali e così via. Tutto ciò dimostra chiaramente che nel cervello dell'uomo e quindi nel suo pensiero, nella sua sensibilità, eccetera, hanno luogo processi in cui elementi e tendenze coscienti e non coscienti trapassano continuamente gli uni negli altri. Solo la loro unità dinamica costituisce la totalità della vita psichica. Le leggi di questi processi sono ancora in larga misura inesplorate, soprattutto perché i fatti fisiologici che sono alla loro base sono stati scoperti solo in modo estremamente parziale. I miti derivanti dal fatto che fattori parziali eventualmente importanti, come ad esempio la sessualità, vengono feticizzati come cause primordiali e contrapposti metafisicamente alla vita cosciente, non ci possono interessare qui, poiché hanno scarso rapporto con le nostre considerazioni. Le conseguenze estetiche che sono tratte dalla psicologia di un Freud o di uno Jung sono talmente eccentriche, infondate e assurde che un esame critico di esse sarebbe necessariamente del tutto sterile. Abbiamo accennato a questo complesso di problemi solo perché è di grande importanza per la psicologia in generale. È vero che in seguito ci dovremo occupare più da vicino di determinati fondamenti specificamente psicologici del comportamento estetico, ma essi avranno poco a che fare con l'antitesi cosciente-incosciente. Esaminando ora più a fondo questa antitesi, dal punto di vista dei nostri problemi, appare che il concetto dell'inconscio ha poco a che fare con quello che abbiamo considerato finora. Per noi si tratta in primo luogo di una categoria sociale, di una categoria psicologica nel vero senso del termine. Per produzione cosciente noi intendiamo anzitutto un problema di contenuto. Se e in che misura il contenuto di volta in volta presente della coscienza e quindi anche delle sue forme coincide con la realtà oggettiva. Se e in che misura l'oggetto e il comportamento ad esso relativo sia stato adeguatamente riprodotto dalla coscienza. La vera opposizione è quindi meno quella di cosciente e incosciente che il rapporto della coscienza esatta alla falsa coscienza, dove naturalmente, come ha già riconosciuto Hegel nella sua fenomenologia,
Si tratta di un'opposizione relativa, e relativa in senso storico-sociale. Engels ha chiarito benissimo questo punto in una lettera a Franz Mehring, apri virgolette. L'ideologia è un processo che è bensì accompagnato dalla coscienza del cosiddetto pensatore, ma da una falsa coscienza. Le vere forze motrici che lo spingono gli restano ignote. Egli si immagina quindi forze motrici false o apparenti, chiude virgolette. Ciò che oggi si indica assai spesso e spesso molto profondamente col termine inconscio avviene per lo più e proprio da un punto di vista psicologico coscientemente, ma con una falsa coscienza, e cioè alla consapevolezza soggettiva di ciò che si sta immediatamente svolgendo corrisponde una coscienza oggettivamente falsa della situazione reale, della vera portata di ciò che è stato compiuto in modo immediatamente pratico. L'incoscienza del pensiero è quindi per noi un fenomeno storico-sociale. Sono motivi storico-sociali a decidere se e in che misura nasce una coscienza giusta o una falsa coscienza, e cioè un'attività sociale consapevole o inconsapevole, dove è insieme indicato il carattere dinamico evolutivo di questo fenomeno. In linea di principio, ogni falsa coscienza, considerata da un punto di vista storico-sociale, può contenere la tendenza ad una coscienza giusta, che semplicemente non è ancora tale, anche se vi sono casi naturalmente in cui la coscienza falsa non può che condurre in un vicolo cieco. Lo sviluppo dell'umanità e del suo dominio sulla realtà trasforma continuamente errori e falsità in nozioni giuste. Certo, e qui viene in luce il carattere non rettilineo ma irregolare e contraddittorio dell'evoluzione. Può anche accadere che nozioni vere siano ritrasformate in nozioni false, anche se ciò non avviene di solito nella forma di una semplice restaurazione dell'antica falsità, ma nel senso che il progresso irregolare produce nuovi errori nel rispecchiamento della realtà, alto medioevo e mondo antico.